lo spettatore seduto immobile il cane lontano spettatore e il tempo passa eleco muto di foglie cadute e anime volate sparatoria di farfalle non più albe e tramonti lontani angeli volano seduto immobile il cane lontano spettatore e il mondo tace e innocenti muoiono e angeli nascono dal grembo dell'arma mortale madre spietata sanguina e sanguina la rugiada benedice il mondo il peccato e assolto sull'altare solo vino versato e il cane scodinzola soddisfatto il mondo tace e innocenti muoiono l'uomo stupido animale